L'ideologia politica di Dante, per quanto ci si sforzi di contestualizzarla e magari di valorizzarne alcuni aspetti più moderni, come la separazione che voleva rigidissima fra potere spirituale e temporale, risulta francamente difficile da definire se non con il termine reazionario. Egli aveva una nostalgia addirittura mitica di valori cardine di una società ormai arcidefunta o comunque agonizzante come la società feudale e da Esule, giustamente amareggiato, concepì addirittura una sorta di nostalgia profetica, una nostalgia di futuro, mi verrebbe da dire, per la pace e l'armonia universali che avrebbero potuto imporsi, realizzarsi soltanto sotto, per l'appunto, una unica e centralizzata autorità, un impero universale. E il fondatore dell'impero romano, che egli non del tutto correttamente identificava in Giulio Cesare, gli appariva addirittura investito di una missione providenziale, quella di stabilire una forma politica perfetta in cui non per caso si sarebbe incarnato il figlio di Dio e che prefigurava l'armonia paradisiaca. Il cantore dell'impero in poesia, il grande Virgilio, se lo sceglie addirittura come guida, come prima guida nel portentoso viaggio della Divina Commedia, che è anzitutto, io credo, temo che fosse nelle sue intenzioni, anzitutto un'opera politica. Eppure, eppure succede, e anche a noi spero fra non molto succederà, di uscire a rivederle stelle. Succede di sbucare stupefatti nell'incanto di un cielo, non più notturno, non ancora mattutino, in un'isoletta su cui si trova un monte, in cima al quale sta appollaiato addirittura il giardino dell'Eden, custodita da un uomo, un uomo pagano, repubblicano, suicida per giunta, fierissimo avversario di Giulio Cesare, che in un poema quasi coevo agli eventi narrati, un poema importantissimo per Dante, il Debello Civile di Lucano, figura addirittura come capo, eroe direi, di uno schieramento francamente presentato come un movimento di resistenza armata al cesarismo stesso. E succede che di fronte a questo uomo, sottratto alla penombra di quel limbo in cui Virgilio e Cesare, viceversa, sono eternamente reclusi, privilegiato da Dio al punto da chiamare il purgatorio le mie grotte, il cantore dell'impero, Publio Virgilio Marone, si inginocchia, si umilia e costringe il pellegrino Dante a fare altrettanto. Ci succede a noi lettori di vedere il suo volto, il volto di quest'uomo, illuminato dai raggi delle quattro luci sante, le umanissime virtù cardinali, che risplende non meno del sole stesso, la grazia divina. Succede che Virgilio e Dante, per conto di Dante, lo implori di lasciarli andare per i tuoi sette regni, cornici evidentemente della purificazione. Succede che l'intero viaggio, cioè l'intero poema, venga addirittura definito in funzione di questo incontro, conducerlo a vederti e a udirti. Una meta parziale naturalmente, ma succede che la meta finale stessa riceva qui, siamo nel primo canto del purgatorio, un nome, un nome che a lui, Marco Porcio Catone, era più caro della stessa vita, il nome libertà. Naturalmente le note si affannano a redarguirci. Per carità non è quella, non è la libertà che pensate, Dante cerca la libertà dell'anima dal peccato, ottenibile attraverso la soggezione dell'arbitrio alla volontà divina, eccetera, eccetera. Ci sono persino dei commentatori, più realisti del re, mi verrebbe da dire, totissimi per carità, i quali si affannano a gridare che Virgilio si sbaglia, oppure mente per adulazione, che comunque Catone non potrà andare il paradiso, eccetera, eccetera. Ma chi conosce le epistole, ad esempio, di Dante sa benissimo che la liberazione e la schiavitù del peccato non era per lui separabile dalla dimensione politica e anzi ne dipendeva in larghissima parte. E chiunque abbia letto anche occasionalmente la Divina Commedia sa che la giustizia divina non può sbagliarsi. E dunque io non credo che ci sbagliamo noi nel dedicare questi versi, in prossimità del 25 aprile, al grato ricordo di chi è morto, combattendo per la nostra libertà, la nostra libertà politica, che è proprio quella per la quale si suicidò Catone, alla quale Catone non voleva sopravvivere un solo giorno. E ci permettiamo addirittura di brandirli questi versi come monito di fronte da coloro che questo panico generato dal contagio vorrebbero ulteriormente limitare, consumare, erodere la nostra libertà, considerandola un bene secondario. Secondario come l'aria, come la luce, secondario vorrei dire come la vita. Io mi volsi a mandestra e puosi mente all'altro polo e vidi quattro stelle, non viste mai fuorca la prima gente. Goder pareva il ciel di lor fiammelle, o settentrional vedo vosito, poiché privato sei di mirar quelle. Com' io dal loro sguardo fui partito, un poco me volgendo all'altro polo, là onde il carro già era sparito, vidi presso di me un veglio solo, degno di tanta reverenza in vista, che più non dea padre alcun figliuolo. Lunga la barba e di pel bianco mista portava ai suoi capelli similiante, dei quai cadeva al petto doppia lista. Li raggi delle quattro luci sante fregiavan sì la sua faccia di lume, chi il vedea come il sol fosse davante. Chi siete voi che contro al cieco fiume fuggita avete la prigione etterna, disse il muovendo quelle oneste piume. Chi va guidati? O che vi fu lucerna, uscendo fuor della profonda notte che sempre nera fa la valle inferna? Son le leggi d'abisso così rotte? O è mutato in ciel nuovo consiglio, che dannati venite alle mie grotte? Lo duca mio allor mi diè di piglio e con parole e con mani e con cenni reverenti mi fe le gambe e il ciglio. Poscia rispose lui, da me non venni, donna scese dal ciel per li cui preghi e la mia compagnia costui sovvenni. Ma da che tuo voler che più si spieghi di nostra condizion com'ella è vera, esser non puote il mio che a te si nieghi. Questi non vide mai l'ultima sera, ma per la sua follia le fusi presso che molto poco tempo avvolger'era. Siccom'io dissi, fui mandato ad esso per lui campare e non gli era altra via che questa per la quale io mi son messo. Mostrata, o lui, tutta la gente ria e ora intendo mostrare quegli spiriti che purgan sé sotto la tua palia. Com'io l'ho tratto, sarei a lungo a dirti. Dall'alto scende virtù che m'aiuta a conducerlo a vederti e a udirti. Or ti piaccia gradir' la sua venuta. Libertà va cercando che è sì cara come sa chi per lei vita rifiuta.